che una cosa stupida, perché delle volte mi dico che io sono stupido, ho 2 supercar in questo momento e non ci sto facendo. È un punk rock comunque strano a livello... Ma secondo te ma li erita lui? Scusa, ma che cos'è? Ma è un video di un fuffaguru che mi vuole vendere un corso questo. Scusate. Così, dal nulla, questa era inaspettata. Questa proprio mi è arrivata a mo' di